penso di poter dire che questo è un sabato alla grande, in ragione di quello che ho ascoltato e di tutto ciò che ho appreso. Mi ero preparato un certo schema mentre ascoltavo gli illustri relatori che mi hanno anticipato, l'ho sconvolto in qualche modo, perché soprattutto è necessario fare una premessa di questo genere. Se io parlo secondo il linguaggio proprio dei giuristi, finisco per mortificarvi nel modo più assoluto, perché è un linguaggio demenziale, è un linguaggio di chi ormai tutto ha standardizzato, e ma serve per dopo parlare del resto, che è la cosa importante. È standardizzato, estraneo alla vita, ecco, pare che sia e provenga, perché proviene da alieni, quindi non ha nessuna connessione. Questo è il linguaggio dell'Unione Europea, intendiamoci. Tutti gli atti che produce sono scritti in questo modo folle che non intercetta nessuno, e non domandiamoci perché non riesce ad emozionare, non può emozionare una pagina scritta da un decerebrato. Non c'è nessun rapporto fra ciò che produce e ciò che loro un istante fa hanno detto. Sì o no? Sì. Allora, mentre loro parlavano, io mi sono scritto così. Tengo conto della mia personale esperienza. Io non sono veneto, ma sono friulano, ma parlo il friulano. Quello che conta è che io parlo il friulano. Sono friulano italiano, non italiano friulano. Questo è evidente perché le radici sono quelle che sono quelle della piccola patria, come c'è il napoletano italiano naturalmente, e non viceversa, perché altrimenti è un italiano e non un napoletano. Che cosa è capitato nel dopoguerra? L'ha detto un istante fa il professor Ferguson, ma io sono testimone, carne vivente. Avevo un professore siciliano, bravissimo per la verità, il quale, se noi pronunciavamo una parola in dialetto, in friulano, ci metteva in castigo. Perché? Perché l'imperativo categorico era quello che noi dovevamo parlare, soltanto ed esclusivamente in italiano. E che cosa rappresentava tutto questo? Il seguito della politica di 20 anni antecedenti, che era quella della, diciamo pure così, della romanizzazione dell'impero. E qui non c'è niente di politico e di ideologico, corrisponde semplicemente a una scelta di campo, che poteva essere anche coerente con i tempi. Non mi metto a discutere di queste cose, faccio una constatazione soltanto. Se io devo giudicare che cosa è accaduto a quel tempo, ricordo a qualcuno che ha i capelli bianchi come me, che allora i contadini erano, o comunque la gente, possiamo dire, la gente umile, veniva solleticata in questo modo: butta via quei vecchi mobili che hai, compra questi che sono nuovi. Quelli nuovi erano di formica. È vero o non è vero? Benissimo. Benissimo, e questa è un'operazione culturale parallela. Cioè io butto via quello che di caro, di solido, di vero ho, magari che deve essere oggetto di manutenzione, per prendere una patacca. E la patacca, vero? Perché vi dico questo? Perché mi hanno obbligato a riflettere e a non dire le fesserie che diciamo noi giuristi, che se vi dico vi mettete a leggere è una cosa spaventosa, i commenti che si fanno all'articolo 6 della Costituzione. Cosa c'è scritto nell'articolo 6? È una frasetta: la Repubblica tutela con apposite norme le minoranze linguistiche. Fine della trasmissione. C'è dentro qualche cosa? Non c'è dentro niente. Quali sono le minoranze linguistiche? Lo dice il legislatore. E come dire, è tutto nelle mani dello Stato, è tutto nelle mani del Parlamento, è tutto nelle mani di chi riesce in un certo particolare momento a raggiungere un numero in più, un numero, ecco, che è la condizione per poter approvare una certa legge. Basta. È, per così dire, se vogliamo, un atto di forza soltanto.
quel che ne viene non corrisponde necessariamente a un sistema di valori, ma corrisponde semplicemente, come ho detto prima, a una determinazione di carattere puramente quantitativo. Non è qualità ma quantità. Non sto facendo polemiche con nessuno, sto semplicemente esprimendo che cosa? Il fatto che a quel tempo si ragionava in quel modo, perché si era figli di una certa educazione, altissima se volete, non discuto mica, il ministro dell'istruzione non era mica uno che forse non si sa, era Giovanni Gentile, voi capite bene, prima c'era stato Croce, poi c'erano stati altri, non stiamo mica, circolava gente come Bottai, ecco, intendiamoci, quindi sgombriamo subito il campo, però noi ci interroghiamo su queste cose nel 2017 e nel 2017 domande come quelle che voi oggi vi state ponendo sono, secondo il mio modesto punto di vista, domande che hanno un valore assolutamente strategico, perché mentre loro sempre parlavano, anche se non è detto in napoletano, ma è di uno scugnizzo napoletano, registrato da un maestro, dopo è stato fatto anche un film con Paolo Villaggio bellissimo, uno scugnizzo ha detto: io speriamo che me la cavo. Ditemi per favore chi è in grado oggi di esprimere, vogliamo prendere il ministro del lavoro, che c'è adesso, che c'era prima, in grado di esprimere la drammaticità del tempo e di tradurre la domanda di lavoro in un'espressione più forte di questo piccolino che ha detto: io speriamo che me la cavo. Qui c'è la forza dell'esperienza, è la vita che si impone, oltre alla grammatica e alla sintassi dei deficienti burocrati. Allora io che cosa mi dico? Mi dico che oggi, nel tempo delle più formidabili diseguaglianze, o comunque c'è qualcuno che parla di grandi, enormi diseguaglianze, forse il dialetto è la lingua minore che esprime la dimensione del bisogno, del vero, autentico bisogno, cioè del valore umano e della persona. È come dire, oggi la lingua italiana non traduce quello che c'è scritto nella parte prima della Costituzione. Ci vuole il cosiddetto dialetto. Volete che vi legga una delle disposizioni? Potrei leggervi quella sulla tutela della salute, ma vi parlo invece, vi leggo quella sul lavoro, sul lavoratore, che prende dentro tutti, a cominciare dagli imprenditori. Il lavoratore ha diritto ad una retribuzione proporzionata alla quantità e qualità del suo lavoro e in ogni caso sufficiente ad assicurare a sé e alla famiglia un'esistenza libera e dignitosa. Se oggi noi chiediamo a ogni abitante, prendiamo delle regioni, di chi parla il lessico, il linguaggio della sua gente, di tradurci questo disposto, lo farà con parole che sono immensamente più forti, efficaci e vere di quanto lo è comunque questo bellissimo disposto costituzionale. E sì, che cosa trovo io? Adesso passo al burocratese, cioè cosa è che voi trovate, ecco, di fronte a queste suggestioni che io ho preso, estratto o che mi sono state immesse, se volete, da chi mi ha preceduto, che cosa io trovo come termine di riferimento? Allora ci vuole un genio per dire che nella Costituzione ci si occupa delle minoranze linguistiche. Beh, c'è scritto. Dopodiché, ulteriore aggiunta, però non sappiamo chi sono le minoranze, per forza, non sono definite. Poi si dice che in fondo, visto che la Costituzione rinvia alla legge dello Stato senza dire nulla di particolare, lo Stato fa quello che vuole. Poi si dice ancora che se guardiamo all'Unione Europea, anche l'Unione Europea con la sua convenzione del 1995 e anche l'altra sulle lingue regionali e minoritarie ha finito per fare che cosa? Per fare quello che i singoli stati pretendono di fare, cioè ha lasciato ai singoli stati, perché gli stati hanno trattenuto per sé il diritto di decidere su che cosa è, e quindi è sempre punto a capo. E poi guardiamo al nostro paese, noi sappiamo che abbiamo qualche statuto speciale per ragione delle questioni che si sono poste ai tempi della Costituente, che si occupano di per sé
delle minoranze linguistiche, riguarda la Valle d'Aosta e poi il Trentino Alto Adige. Il Trentino Alto Adige, ovviamente il discorso cade in modo privilegiato sulla provincia di Bolzano. E si dice che ci sono tutele allora differenziate, varie, e si parla anche di minoranze super protette, ma queste sono tutte etichette, cosa volete che voglia dire? Minoranza super protetta, robe, sono tutte classificazioni che non esprimono nulla di vitale. Ecco, e dopo, se noi guardiamo un istante alla legge quadro, no? Che pure è stata fatta, che è la legge, il numero, scusate, 482 del 1999, ve leggo l'appunto che mi sono preso e dopo mi rimetto sulla strada originaria, perché altrimenti ci dobbiamo sparare, no? Se io continuo con quel linguaggio asettico e assolutamente improduttivo. Si dice che la Corte Costituzionale, ancorché di per sé non ci sia una formula espressa in questo senso, ricava ovviamente dal testo costituzionale il principio della ufficialità della sola lingua italiana. C'è una co-ufficialità del francese e del tedesco, come voi capite, perché ci sono disposizioni costituzionali ad hoc, e dopo si fa riferimento a che cosa? Alla intensità della tutela. Sì, ci sono delle garanzie dell'uso della lingua minoritaria nei rapporti con la pubblica amministrazione e la possibilità di utilizzarla nei processi, l'uso della lingua nelle assemblee elettive locali, l'uso della lingua nell'istruzione scolastica, l'utilizzo e rettifica di nomi e cognomi nella lingua materna, toponomastica, trasmissioni in lingua da parte. È l'elenco del telefono questo, evidentemente. Nulla di più. Vi siete emozionati? Ecco. Cioè, siamo fuori. Perché? Perché in realtà tutto decide lo Stato, per l'amor di Dio. Noi abbiamo scelte che sono state fatte quando sono state fatte, quindi dobbiamo renderci conto che noi, in fondo, e io oggi, pratico la grande massima del senno di poi, che è naturalmente quella in gioco, eventualmente una questione politico-istituzionale. Io mi sento di dire così. Però, e non voglio abusare naturalmente della vostra attenzione, a che cosa dobbiamo pensare quando riflettiamo su queste questioni? Non dobbiamo prendere il testo della Costituzione o della legge quadro o via discorrendo come qualche cosa di fisso e di immutabile. Anzi, direi che la Costituzione, con l'espressione che ha utilizzato a questo punto, ci consente anche di pensare ad altre soluzioni, o a che cosa può essere oggi più utile per una società politicamente organizzata, perché i problemi di fronte ai quali noi ci troviamo sono quelli di riuscire ancora ad attribuire un significato reale, effettivo al patto reciprocamente obbligante che è la Costituzione. Vale per noi, ma forse vale anche per i cittadini degli altri paesi. E vale a maggior ragione nel tempo della cosiddetta globalizzazione, perché forse, dopo che la medesima ha fatto pensare a tanti alle magnifiche sorti e progressive, forse oggi sta ripagando con qualche delusione. E d'altra parte nella storia mi pare che ci siano movimenti pendolari. Il pendolo parte da una posizione, arriva alla posizione antagonista e poi torna indietro. Se anche mangiamo ogni giorno aragoste, alla fine non ne possiamo più. Dammi per favore un po' di tonno, una scatoletta, un po' di mortadella, che riprendo contatto con la vita, perché sono nauseato dal benessere e da tutto il resto. È vero o non è vero? Oggi vorremmo mangiare ad esempio un pomodoro che è un pomodoro vero, non un pomodoro di plastica. Una mela non che è bella, bellissima dall'esterno, ma che ha un sapore, anche se è di torzoluta. Abbiamo ricercato invece le mele e c'è, come si chiama, il calibro, tutte uguali, tutte su, tutte giù, non servono da niente, alla riscoperta dei sapori. I sapori non ve li può dare, proprio perché parlano fiumano, anche la lingua italiana evidentemente, ma mi rifaccio adesso che cosa? Per richiamare la vostra attenzione, come l'ho fatto io, a un libretto che hanno rimesso in circolazione, è un dialogo tra Andrea Camilleri e Tullio De Mauro, forse qualcuno lo conosce o molti lo conoscete, ma comunque guardate, è solo la ripresa di qualche cosa.
Primo capitolo, l'albero è la lingua, i dialetti sono la linfa. Dice, bisognerebbe, Don Milani, intendersi su cosa sia lingua corretta. Le lingue le creano i poveri e poi seguitano a rinnovarle all'infinito. I ricchi le cristallizzano per poter sfottere chi non parla come loro o per bocciarlo. Non c'è niente neanche qui di estremista o di demagogico, perché io ricordo quando ero militare di aver letto il Galateo di Monsignor della Casa e c'era una introduzione straordinaria che spiegava come fosse stato concepito per escludere e discriminare. Per l'amor di Dio, non enfatizziamo nulla, però a chi nessuno è fesso, ecco, per dirlo anche come linguaggio di chi abita in altre parti del territorio. E ancora, Italo Calvino, tutto può cambiare ma non la lingua che ci portiamo dentro, anzi che ci contiene dentro di sé come un mondo più esclusivo e definitivo del ventre materno. Ed ancora, se mi concedete, George Orwell, non capisci che lo scopo principale a cui tende la neolingua è quello di restringere al massimo la sfera d'azione del pensiero? Mio nonno, dopo che guardate, sono al limite degli spot. Tutto ha una controindicazione. Non sto mica dicendo che la lingua di Dante è la lingua, ecco, no. Ma oggi si tratta di cogliere i limiti dell'effetto massificazione e tra l'altro del tradimento della lingua italiana. Perché io ragiono dal punto di vista delle leggi che sono illeggibili. E sono certo che se ciascuno di noi le scrivesse, io in friulano, voi in veneto, quell'altro in napoletano, non sarebbero quei testi orribili che sono prodotti in modo, voglio dire, privi di qualunque senso. E il senso non ce l'hanno proprio perché ormai la lingua è il burocratese. E il manuale di stile redatto da Bassanini dice, alla voce burocratese, è la lingua della burocrazia. I cosiddetti dialetti o lingue secondarie o non so che cosa, quelle che non sono imposte come lingue principali, hanno dentro di sé l'elemento vitale dell'esperienza e il loro richiamo, la loro ripresa è indispensabile, secondo sempre il mio modesto punto di vista, per ridare vigore alle nostre leggi fondamentali, a un patto costituzionale che è stato svirilizzato, nel quale nessuno crede più, perché questo è il dato di fondo, perché vuol dire che è privo di qualunque capacità di comunicare messaggi. Diciamo così, si è tolto, ha dismesso la propria normatività attraverso l'abbrutimento della lingua italiana. Allora, se non torniamo alle nostre lingue, non riusciremo neanche a rivitalizzare quella italiana. Ho scritto, e mi avvio alla conclusione, un libretto sul mio maestro, che è questo, guardate com'era bello, 54 anni presidente della Corte Costituzionale. E il primo è già scritto, quindi non l'ho portato qui, ecco. Sapete che il primo paragrafo, il paragrafetto, reca questa intitolazione, Di Bessoi. Di Bessoi è il motto del patriarcato di Aquileia. Come si traduce Di Bessoi? E mi ricordo, perché qui l'ho scritto, ho chiesto un giorno ad Andrea Toma, che penso molti di voi conoscano perché è stato anche presidente degli industriali del Veneto. Dico, Andrea, tu che sei friulano come me, traducimi Di Bessoi. E lui mi dice, sì, Di Bessoi vuol dire letteralmente da soli. Il senso però è l'esatto opposto, perché vuol dire questo. Tu devi fare da solo tutto quello che puoi fare da solo, perché non devi andare a seccare nessuno se puoi appunto arrangiarti. È l'espressione più alta della solidarietà, perché significa affrontare la vita secondo la prospettiva della responsabilità e non del parassitismo. La lingua italiana oggi, per come è declinata, è lingua di parassiti. Fine della discussione.